facciamo quest'opera di bene telecamera attaccata madonna quant'è è grossa sera piano piano occhio che ci sono gli altri scemo comunque dovrebbe avere noi va bene anche che glielo tagliamo così almeno intanto prendi la cosa e gli tiene il collo con la pezza così lavoriamo tranquilli barriè è sofferente prendi l'altra pinza questa qua mi devi lasciare questo fermo così non lo muovo vai che ci sei bella e vai che cazzo gli abbiamo levato dalla bocca faglielo vedere faglielo vedere là che cosa gli abbiamo levato dalla bocca castardi dai dai mettile a mare mettiamole a mare abbiamo fatto una cosa grandiosa ragazzi giro occhio sembra di bere ragazza meno male che hai trovato l'altra ciao ciao bella bella lì vai bella ragazzi meglio della pescata questa molto meglio della pescata allora anche io l'avevo luccata guarda che si era calata che poi aspetti non gli abbiamo fatto niente non è manco meno male meno male grazie a tutti